Sono cresciuti i capelli Hai scureggiato? Hai scureggiato? Hai scureggiato? Che puzza Che C'è Senti che puzza Vado a prendere l'odorante Ma che puzza che c'è già qui Vai in bagno per favore Per favore Vai in bagno Ma non potevi uscire fuori A scureggiare Ma perché Mi domando io Ma perché Cosa hai mangiato? Cosa hai mangiato? Questo odore Questo odore Io non lo sopporto più Devo prendere Lo spray E spruzzarne ancora di più Questa puzza Non va via Ma come devo far con te Ti devo mandare fuori Non lo sopporto più Ma come faccio a sopportare sto odore Come faccio Neanche lo spray Neanche lo spray Basta Io non ce la faccio proprio più Ma perché Hai fatto così Io Non lo sopporto più Questo odore Non va via più Ma perché Ho aperto le finestre Ho aperto la porta del balcone Ma come devo fare Areggiamo Dalla puzza Areggiamo Ma perché Non vai fuori Non vai fuori Te lo chiedo per favore Non resisto più I capelli Mi vanno sulla bocca Ma perché Lo spray Non basta più Lo spray Non basta più Ciao